musica Fede! Fede! Bello! Presa! Dietro! L'angolo! Fede là! Calma! Calma! Torno! Giratì! Passare! Io fuori messo fuori! Poi lo puoi giocare! Presa, presa! Bravo Fede! La porta, la sua... Ancora, bravo! Fede! Bravo Fede! Bravo Fede! Sì, dove è? No, oggi siamo usciti a otto Prima! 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 Sì, sì! Calma Fede! Vieni! Vieni! Calma, bravo! Oh! E' ci ha fatto! Bravo, ma... Ma non lo so... Tramacere! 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 Tira, tira! Tira, tira! Bravo! Va bene, va bene, va bene! Arrivati! arriva io te bravo, bravo, bravo passo a destra, passo a destra passo a destra bravo, ancora guardiamo l'uomo eh vedi ok bravo vai, rompi che te lo porti dove vai Ale Ale al 5 Ale al 5 bravo bravissimo guarda adesso la palla sulla linea del passaggio bene ma incontro la potenza come vieni corcia, corcia, corcia corcia la prima non va Alemane, non va non entrare calma, calma, calma 5 contro 2 fai gol eh alto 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 ok via dai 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 2 secondi per il portiere l'uomo, l'uomo ultimo pene ultimo pene dai dai 2 capitani si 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 raga dai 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 Allora, passiamo. Sì, sì, sì. Poi, bene di distanza, due, fila rica. Molto bene. Poi, sì, sì, sì. Vamo, vamo, hopla! Gira, bravo. Gira da subito, sì, sì. Grazie, bravo! Grazie! Buona! No, no, no! Stai male! Alto! Vai, vai, vai! Stai alto! È segnalata proprio apposita a noi. Vamo! Lì, anche! Guarda, guarda! Guarda, guarda! Guarda, guarda, guarda! Stai, guarda! Ok, ok! Vai, va! Bello! Bello! Faccio il 2! Sì! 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 Siamo solo all'inizio, raga, dai! Così, eh! Così, eh! Robi, dai! Vado a tirare! Vado a tirare! Vado a tirare dopo però! Stacca, Robi! Eh, ancora stacca! Raga, con salva, raga! Rasta! Rasta! Vado a tirare! Prima, prima! Buongiorno! Bene! Adera! Grazie Lui mi stai entrando? Mh No, l'altro Ale ci sei? Perderla eh Allora a posto adesso A posto Arrivi Ema La linea di passaggio Guardate le spalle Parlate di Specchia e Tama Passo a destra Passo a destra A destra Bravo Fede, bravissimo Bo di Staci battere la punizione Vieni L Fora! Fora L Bravo Euse Bravo Cazzo Arbitro Vieni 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 vi Vieni Il 5 6 Vieni Probal dit L Ponte Tutti O . Vai! Merda! Resta la difesa! Allora, l'ultimo seguito! Passati Roby! Si! Vai in forma eh! Guarda, guarda! Ti faccio! Ti faccio? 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 Ok, non la perde! Buona! Provala, provala Euse! Bravo! Occhio in mezzo! Occhio in mezzo! Occhio in mezzo! In mezzo! Bravo! сигuano! вот это то! У вас нету! У вас нету! 4, лага! 6, 7! 6! 6! 2! 5! 5! 3! 5! 6! 6! bravo Emma cazzo vai bravo Ale caccio champagne per specchia guarda il doppio mi cazzo grande a cura ragazzi cazzo duro grandissimo vira dietro vira anche dietro eh non so dai bravo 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 mi fai bagnare la bocca è in grande forma oh è in grande forma è in grande forma abbiamo la mina di Eusebio è la tua metà casa no ho capito venga una cosa venga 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 bravo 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 in diagonale me ne serve uno in mezzo faccio è l'ultimo ero lì aspetta oh tira tira bravo che cazzo ah l'ho preso nelle pare bello che ha mezzo lì bello che ha mezzo lì bello che ha mezzo lì che si vede da pensionato è l'uomo va bene quanto accolto eh facciamo a dire vieni bravo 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 eh ma cazzo vai fra occhio fra occhio ma caza ma cazzo cazzo mezzo butala via butala via bybby dai guarda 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 frase brindica vale no no 대표 bravo Vai dentro, Robi! Questa è tua, portiere! Svegli ora, svegli! Mettetti un po', Ale! Ragazzi, il primo che non ci ha chiesto è in trale! Prima! Prendilo adesso! Prendilo! Prendilo! Vado a girare! Dai, bravi! Dai, dai! Fermati, Fede! Sotto, sotto! Venga, aiuto! Venga, aiuto! Venga, sulla paga, sulla paga! Gioca! Qui! Venga, venga! Ragazzi! Buongiorno! Non si gira! Non si gira, non si gira lì, eh! Non si gira! Bravo! Bravo, Fede! Bravo, Fede! Dai, dai! Occhio che tira! Bravo, bravo, portiere! Sopra, sopra! Ce l'hai, ce l'hai! Ce l'hai, ce l'hai! Cora! Buongiorno! Vai la presa! Andiamo! Buongiorno! Sopra! Vieni la L! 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 Non calmo! Non calmo! Vieni la L! Cambio arbitro! Arbitro! Non c'è cambi volante! Non devi chiamarlo! E che cazzo! Non torna il troppo non è capito! E ogni partita ci va più! Vieni la L! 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 Raga posso chiedervi un passo più indietro? Grazie! Vieni la L! Ostream! Vieni la L! Bene! Vieni la L! Vieni la L! Robbi! Staccati! Noi due là! Cagliare! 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 Baccio! Cagliare! Buon anno! Corale! Hop! Cagliare bene! si si ragazzi dai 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 stiamo a vedere un altro bravo 1 a 0 per la destra stiamo uguali 1 a 0 nostro arbitro non è che dietro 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 l'ultima giornata centrale vieni Ale, vieni a prenderla Robi vai dai dai gioca, gioca, fede gioca, gioca, gioca vai Ale, vai che è tua vai che è tua cazzo bravo Ale dai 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 d'none bravo Ale bravo Ale fai di farlo l'ultimo è Ale finito bene gira tì no dai dai di nuovo dai di nuovo guardalo uomo dai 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 non bruciamo Vabbè, giriamoci! Guardalo, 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 vai! Guardalo, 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 guardalo. Se non c'è ancora, se non c'è ancora, esce Alè, esce Alè! Vedi, vedi, schiato come stai? Entra lui! Bravo, sei tu! Sono, sono! Vai sedi, vai sedi, vai sedi! Bravo Ale, non lo mollare, bravo Ale! Tira il rischio! Se rivolge così, magari a lui! Un po' di gritta, un po' di gritta, un po' di gritta, cazzo le palle! 19, 19! Giambe! 10, 19! 1, 10! Pietro 3 a 0! Arbitro! 4! 5! 5! 5! 5! 6! 7! 7! 7! 8! 8! Quando c'è intervento bisogna uscire. Non è uscita, non è uscita dall'area. Non è uscita, non è uscita, non è uscita. Non è uscita, non è uscita, non è uscita. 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 Non lì, non lì, non lì, mettiti in luce. Non serve Ale. Bene, bene. Ale, fregatene, pensa a giocare. Eusei, quando non ce la fai, toman, fa entrare toman. Caccia, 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 caccia. Presa, presa. Presa, presa. Ora, ora. Devo mollare, vai Euse, vai, stacci. Caccia, caccia, caccia. dai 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 no Ale, Ale, più profondo, vai sull'ultimo vai sull'ultimo, lì ora bravo, bravo bravo, bravo bravo, bravo bravo, bravo, bravo bravo, bravo, bravo 27, bravo, bravo dai, dai, dai dai, dai, dai vanno partando al furbo che va bene lo stesso due, ok? fa culo, scusa va bene, va bene ma gli viene arbitro il nostro bravo, chiudi quella di giù brecchiacele dietro, è fra bravo, cazzo, bravo ce l'abbiamo, ce l'abbiamo ancora, ancora bene, bravo, Ale, Ale bravo, Ale lo faccio già giù bravo, bravo bravo, bravo ci siamo, dai Andre come è? tuo io direi che se ce la fai la fai tutta grazie a tutti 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 Pronti lì, pronti lì, pronti lì, pronti lì No, giallo, giallo Zitti, raga, lo sa lui, eh Ale, dito Stazza, anche dietro, eh Giusto, giusto, così La riga della palla La riga della palla E beh, ma se non siete capaci di mettere in posizione Eeeh Dai, dai, dai Dai, dai Dai, dai Siamo, giochiamo Saccano a piede Bravo Marco, bravo Marco Andre, dai un po' il cambio a toma No, no, io non devo mai uscire No, no, io non devo mai uscire E ora E ora Si, si, mi devo io Vai, vai Palla, palla, palla Occhio Uèh Dai, Euse No, Euse Non deve mai uscire, raga E Non è così, non è così Ma è così Ma è così Ma è così Ma è così Allora, eh Vai, vai Senza fuori E, eh E, eh E, eh E, eh Dai a sedere Oh Stai fuori Stai fuori dal campo Che c'è l'espulsione diretta Stai fuori, aiutami Prendo il calcio ogni volta che tocca la palla Infatti era per fermare il mio, amico Non devi fare scena perché fischia Arbitro, hai tirato una comitata Esatto Tu devi andare Qual è tu? E qui? Siamo un peccino Davide, ma si sono nervosi loro In campo non entri capo privo In campo non entri In campo non entri No, no, basta Davide Gimita, eh Gimita, eh Gimita, eh Guardi del campo Ora ora ora! Bravo Ale! Senza fallo, senza fallo, senza fallo! Va bene, va bene! Tranquillo Ale, scusa, non ascoltarlo! Non farti raddoppiare da lui, non serve niente, porta giù lui! Dai, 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 dai! Ancora Ale, più profondo, più profondo, allungali, non lì, non lì! Abbassati Marco ora! Se che hai girato, se che hai girato! Adesso lo faccio! Con i piedi fuori, con i piedi fuori! Ale, ora adesso! Buono! Sì! Sì! Bravo Ale, cazzo! Angolo, angolo, angolo! Buono! Marco, Marco, Marco! Raga, posso chiedervi? Angolo, tocca angolo! Date piatta, dai, dai! E così viene un po' scendere! Bravo! Bravo! Dai, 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 dai! Passate, indigio, indigio! La linea, la linea! Tira! Si! Ale, allargati! Alba, dai! Tira! Si! Ale, allargati! Facchino, dai, te la! So, so! Vado, vado! Vado, vado! Vado, ragazzi! Gioca, era appena lunga! Dai, dai, era appena lunga! Bra, bra, bra! Ale, sei su tre! No! Ah! Vado! Vai, fra! Vai, fra! Vai, fra! Vai, fra! Vai, fra! Bravo, Ale! Vede! Lui! Passa! Dai, dai! Dai, dai! No! No! Bravo, Vito! Sì! Prendila, prendila! Prendila, parto tua! L'ho toccata io! Dai! Tranquilli, tranquilli! Tantala! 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 Vado a far tirare! Andiamo, Rovi! Vieni, vieni, vieni! Tantala! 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 Tantala, eh! C'è? C'è? 2 2 2 2 2 2 3 2 3 3 3 4 4 5 5 5 5 5 6 6 7 8 9 10 10 10 10 11 11 12 12 12 12 13 14 15 12 13 14 15 15 15 15 15 15 15 15 15 18 20 18 arbitro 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 ma si giochiamo tutti non è la Champions, ci divertiamo tutti e vinciamo e perdiamo tutti dai quello che voglio per fare quello che voglio arbitro non è sempre fallo però quando la posta lui fate il time out però ... ... ... ... ... ... ... ... ... che numero siamo ragazzi? ... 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 Scorri, scorri, si non mi trovi, bravo, bravo Ti metti da posto tu a te Dai dici scorri, l'uomo è il numero Bravo Ale, bravo, va bene Eh, vieni cosa? Ale, dai, Ale, Ale Sì ma continuano, arbitro, cazzo divertiamoci Appunto, che cazzo vuoi? Ma non ti stai come cagando, ma non sto cagando con te Ma perché devi venire per rompere le palle? Ale, Ale, guarda che la passa Ma se io parlo quanto cazzo vuoi, oh, ma che cazzo vuoi, portiere di merda Sto coglione, oh Mi ne fai con cazzo, non mi ne fai con cazzo Dai, oh, oh, cazzo vuoi, ci vediamo di là dopo, cazzo Davide, Davide, Davide Davide, che cazzo vuoi, ma il passo vuole camminare Robi, che cazzo, non cala Ma io non sono inizionato il punto, non è inizionato il punto Non ci sono inizionato il punto Ale, Ale, oh, Ale Bello, io sto là dopo, eh Eh, tagliamo l'audio dopo Dai, dai, ragazzi, dai, dai Dai Gira, Gira, Gira Che cazzo vuoi? Che cazzo vuoi? Che cazzo vuoi? Che cazzo vuoi? E' spuso esperto E' lei, E' lei Dove muovere? Sì, per due minuti, per due minuti Arbitro Arbitro, due minuti in quattro, vero? Ale, Ale La testa, eh Ale Raga, oh Testa, eh Dai, gioca, è nostra Ragazzi, gli appari, ce la giochiamo, vai tranquillo Facciamola girare, che sono uno in meno, eh André, André, André André, entra, dai Ragazzi, facciamola girare, che sono uno in meno Ema, Ema, Ema Ema, Ema Ema, fai entrare Andrea Fai entrare Andrea Andrea, entra, André Ora, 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 ora Aspetta ora, sempre ora No, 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 a capo Deve uscire il cognone è stata trovata qua Qua Non calma, Ale Non calma Non tiriamo, ti siamo in più Ema Stanno giocando Ti riduci No, no, no No, no, no Bravo, Tomà Dai, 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 dai Dai, dai, dai Ragazzi, la mano è giusto Devi fischiare Davide, fai il bravo Dai, fede, eh Dai Portalo via, che almeno è una giornata sola Ale, non fai la ricevere facile, eh Non fai la ricevere facile, eh Non fai la ricevere facile Dai, dai, dai Dai, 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 dai cazzo Raga Dai così, dai Raga, dai, eh Arbitro minuto Mancano Mancano cinque metri Bravo, te ne manca Dai, tranquillo, dai, dai, giochiamo Più recupero Due, due, due Bravo Dai, raga, oh Cristo, dai Che cazzo è? Eh, oh, micchia, dai Dai, non è finita, eh Cazzo sono ste facce Dai, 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 dai Come prima Scusa, scusa Scusa, non posso perderti Occhio di qua Occhio di qua Stai più a dentro, non hai fatto un cazzo di loro Bravo L Lascia stare Oh Bravo Bravo Scossa Vincere la mia feca della palla Davide, fai bravo, eh Ok Bravo, big Davide Vai, vai, vai Anzi, sono i due Scusa di qua Bravo, vale Bravo Uno, uno, eh Due Due dietro, scala Si, si, si Si, si Ora di qua Di qua Di qua Eccola Cos'è Cos'è? Ma cazzo, mi era solo davanti al portiere Ma era solo davanti al portiere Ma dai, ma era solo davanti al portiere Ma dai, ma era solo davanti al portiere Non si mangia hai ragione recuperiamo dai dai raga siamo un po' su coro robie con calma stupi allargati facile buona andiamo fino alla fine guarda bravo bravo robie Mi sono fatto spegnere fra quelle rosse. Ci sei Ale? Gioca, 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 va bene, vai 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 vai. Chi dov'è? Chi dov'è? L'uomo fede. Muoviti, Roby! Gioca, gioca, cazzo! Sì Ale, bravo! Bravo, usa l'angolo, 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 l'angolo. Ragazzi! Gatti, gatti, gatti! Sì! Esci, esci! Bravo, portiere! Vieni! Buona, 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 buona! Vieni! Va bene Roby, va bene lo stesso! No! Guarda qua, guarda qua! Bravo Marco, bravo! Va bene, va bene Marco, non vai, non si gira, non si gira! Bravo, tienila! Non si gira, ferma! Sì! Non si gira, ferma! Vieni, ve' la fina! Vieni! Va bene, va bene! Guarda qua, via la via! E' che sta poi quella eh? Spatto a balla! Sì! Vieni! Anche un po'! Bene! Vieni! Dietro, dietro! Bravo! Allè, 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 allè! Allè! Guarda qua, guarda! Bene, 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 dai, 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 due minuti, dai. Dai, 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 dai. 2 minuti supplementari ragazzi non passo a destra fermo Ale sul piede a prenderla dai l'ultimo sforzo bravo con calma L con calma guarda qua guarda qua L dai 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 Robi vieni recupera dai Robi dai Robi dai raga se ne effettua molto dai va bene Andre dai vale vale si si oh fallo mai? fallo mai? aspetta un attimo eh finisca il mio secondo dai cazzo dai cazzo ma che cazzo c'era quel mezzo? dai dai finito è stato accesso dai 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 dai